Dati i contenuti narrati, se ne sconsiglia l'ascolto ai bambini e a un pubblico sensibile. Accomunare metodicamente gli aggettivi brutto con perfido oppure bello con buono e gentile è un errore che in certi casi non si può ripetere due volte. È una sirena! Guarda, è una sirena! La lusinghevole e sinuosa forma che si intravedeva nell'oscurità, illuminata a malapena dai raggi di una luna smorta al primo quarto, dava l'impressione veramente di essere per metà donna e per metà pesce, ma lui ancora non riusciva a scorgerla. Già da più di un'ora Fred era appoggiato contro l'inferriata che lo divideva da un tuffo nelle gelide acque del mare del nord, ad almeno 60 miglia nautiche dalla costa più vicina. La voce melodiosa che salmodiava simile ad uno strumento a corde lo stava attraendo a sé lentamente, in modo costante, con il suo timbro suadente e ipnotico. «Tom, guarda! È lei, finalmente!» Fred indicò senza nemmeno voltarsi verso il piccolissimo scoglio appena affiorante sopra l'acqua, insolitamente calma, sorridendo come un giulivo bambino e agitandosi gioioso in preda ad una dolce follia. Tom lo osservava con gli occhi fissi e spalancati. La bocca era aperta in una smorfia che comunicava una morte giunta molto dolorosamente e lungamente attesa. Era rimasto lì, di fianco alla porta della cabina, inchiodato dalla fiocina di Fred che gli aveva trapassato lo stomaco piantandosi profondamente nel duro legno sommariamente levigato, con la stessa facilità con cui si infilza un chiodo in un tappo di sughero. Fred balzò come una molla verso il timone del minuscolo scafo, virando verso destra per avvicinarsi al suo tanto amato e bramato desiderio, la sirena. Tornò veloce contro il parapetto. Non voleva più neppure per un solo istante distogliere lo sguardo da quella forma perfetta, anche se adombrata dal continuo viavai di nuvole, che lo richiamava a sé con quel tono stupendamente unico. «Vieni a vederla, Tom! È bellissima! E mi vuole! La senti? Mi chiama! Darei l'anima e il cuore per lei!» Ora, dopo la virata, Tom non lo fissava più. I suoi gonfi e grandi occhi pareva volessero fuggire fuori dalla testa penzolante in avanti sulla spalla sinistra e puntavano al pavimento di coperta, inzuppato dal suo sangue nero e coagulato in una grossa pozza ai suoi piedi. Il sangue da un pezzo non sgorgava più dalla ferita, allargata a dismisura dal peso del massiccio corpo esanime che si era bloccato con la fiocina incastrata tra il costato e la colonna vertebrale. L'arpione si era inclinato verso il basso e a destra, fino a che il cadavere non si era posizionato definitivamente, immobile e grottescamente seduto. Attraverso le carni lacere, il vento filtrava dallo sbrego del torace uscendo dalla schiena, in un sibilo terribilmente osceno, sfilando dalle forzate fessure tra il corpo appoggiato e la parete della cabina. Cambiando di forza la posizione al cadavere, il vento usava il corpo straziato come un raccapricciante strumento musicale, alternando tormentose note e silenzi in una macabra sinfonia mortale. Fred non lo sentiva, non poteva sentirla quell'effimera sonata. La sua mente era occupata, assillata, smaniosa. La snella e irreale figura era ormai a pochi metri da lui e se ancora non riusciva a distinguerla appieno, era per colpa di un ciro dispettoso che lo impallava con ombre moleste. Se il tratto che lo divideva da lei fosse stato in terraferma, sarebbe balzato giù dal lento battello e le sarebbe corso incontro, pensò. Ma perché no? Nessuno glielo impediva o lo tratteneva. Non doveva camminare, ma solamente nuotare. Tom aveva tentato di fermarlo, ma lui non poteva capire. Non si era gettato in mare perché ancora distante da lei e non sapeva orientarsi sul dove potesse effettivamente essere la fronte di quella gentile, mirabile e promettente voce. Ma ora era lì, vicinissima, e la barca era lenta. Troppo. Non ce la faceva più ad aspettare. Con poche bracciate di nuoto potente l'avrebbe raggiunta prima e avrebbe finalmente potuto offrirle se stesso e il suo cuore come un pegno d'amore per sempre.
La voce ormai era forte, risuonava chiara e nello stesso tempo rimaneva indistinta. Sembrava provenire da tutt'attorno e gli riempiva la testa, incessante e armoniosamente possessiva. Il cuore, accelerando, batteva ritmando i cambi di intonazione in sincronia con le tempie, martellando tutto il suo essere in una totale e dissennata ossessione. Si tuffò in preda ad una smania di possesso indescrivibile. La voleva, ed era lì, e soprattutto, era lei che voleva lui. Lei lo invitava, lei anelava a donarglisi. L'acqua gelida amplificò oltremodo il suo grande desiderio, come se staccandosi dalla barca avesse tagliato l'invisibile cordone ombelicale che lo frenava. Nuotò veloce, agitandosi scordinatamente nella fretta e mulinando le braccia con tutta la forza che aveva in corpo. Le mascelle dello squalo si chiusero nella loro terribile morsa. Un urlo di indicibile dolore si scaricò inaudito nell'aria, mentre la gamba sinistra di Fred, tranciata a metà coscia, deviava la sua corsa verso il fondo del mare. «Aiuto, Tom! Aiuto!» Mentre urlava in preda alla più assoluta delle paure, Fred si rese conto di essere stato tradito, bellamente ingannato, attirato in una trappola da lei. Tom non poteva aiutarlo. Era morto perché lui lo aveva ucciso. Prese limpidamente atto, a mente non fuorviata, della realtà dei fatti, quando lo squalo lo riattaccò. Il suo ultimo istante di vita. Il richiamo si smorzò in un gorgoglio di bolle sulla superficie del mare, non più immobile, rotta da una serie di cerchi concentrici in espansione. Dopo aver staccato di netto il busto all'altezza dei reni, lo squalo si avventò con inaudita ferocia sul tronco superiore del cadavere di Fred, in balia delle onde smosse, inforcandolo con la bocca spalancata, frantumando nelle costole e facendo schizzare fuori i polmoni in brandelli, come premendo un tubetto di colore. Pezzi bianchi, rossi e nocciola si dispersero nell'acqua, cullati dal moto ondoso indotto in fase di riacquietamento. La voce continuava a risuonare, cantando melodica, intonata e imperterrita, fluendo dalla bocca quasi immobile della sirena. Ella iniziò a muoversi piano su quel minuscolo tratto di solida sostanza, così fuori luogo in quella fluida distesa. Sembrava un accenno di danza il suo, con movimenti lenti, caldi e invitanti, incurante pareva di tutto ciò che stava accadendo. La testa dello squalo uscì dalle acque prepotentemente, in prossimità dello scoglio, e avanzò di quel poco per arrivare a ridosso della mirabile figura, metà donna e metà pesce. Spalancò le fauci. Continuando nel suo magnetico canto, ella allungò l'esile braccio tra i denti grossi ed aguzzi come pietre scheggiate, raccolse qualcosa che pareva muoversi, pulsante, e con un motivo delicato e armonico, se lo portò alla bocca. Smise di cantare e lo squalo si inabissò rumorosamente, lasciando dopo il turbinio iniziale l'acqua ferma e tranquilla come prima del suo arrivo. Un silenzio spettrale si impose in quell'ambiente vuoto con un manto tetro e alienante. La pallida luna riuscì a penetrare attraverso la dispettosa nube che vi stazionava davanti, andando ad illuminare il volto della mitologica quanto soave creatura, stesa sul minuscolo scoglio. Un viso dolce e stupendo, contornato da lunghi capelli biondi e lisci, rifletteva bianco e delicato a raggio galeotto, con le labbra sottili come una riga di matita, bordata di rosso amaranto. Due flebili rigagnoli di sangue le colavano i lati della bocca, accendendola di un particolare triste sorriso, mentre masticava soddisfatta e lentamente. Portò di nuovo l'esilissima mano con le dita lunghe affusolate verso la bocca con un movimento aggraziato, dando un secondo piccolo morso alla massa rossa scura, grande come un pugno. Il cuore di Fred, o ciò che ne rimaneva, smise di pulsarle sul palmo aperto. La sirena accentuò le labbra ad un tenue sorriso e lentamente, con una squisitezza di gesti indescrivibile in gentilezza, proseguì e finì il suo pasto, mentre le nuvole si erano diradate completamente e la debole luce lunare si posava su di lei, facendone risaltare le prospicienti quanto surreali curvità. I rigoli arrossati le erano scesi oltre il collo, raggrumandosi in macchie più scure e brune. Si schizzò leggermente il volto con l'acqua salata
e poi si lasciò scivolare morbidamente nel mare, fine e delicata, tanto da non incresparlo nemmeno, mentre all'orizzonte un primo raggio giallo e arancione sbucava inclinato a dividere il mare dal cielo.